Il medico Sono tornato dalla grande guerra Con una ferita al cuore Un nuovo conflitto Tutto era molto brutto Sentivo i rumori dall'alto Non sapevo se erano amici o nemici Ma scendevo ugualmente in campo Per salvare vite dolenti Ogni volta c'erano stragi Ogni volta questi piangevano E morivano E una volta ne aveva salvati migliaia Dalla morte certa Ricordo un fatto Lui pensava che fosse venuto solo Per farlo smettere di soffrire Con suo stupore lo salvai Si rialzò e scoppiò in lacrime Continuava a dire Danke Non capiva cosa aveva a dire Quella parola straniera Ma che avevo solo a dire Grazie